... Maestro Maestra, maestra con me, maestra ciao, maestra ciao, ciao, ciao. Maestro Maestra, maestra con me, che mi sento di soffrire. Rai e ritaglia, alla fine della lunoraia. Rai e ritaglia, alla fine della lunoraia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Qualcosa insieme facciamo vedere che noi siamo capaci anche di rispettare gli altri, di rispettare le regole, di stare in silenzio. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.